Il pettine nero, la prova più severa per vedere se hai la forfora. Accidenti, sempre forfora! Certo, perché tu non usi shampoo antiforfora libera e bella. Libera e bella, usato regolarmente, ti libera dal ristagno della forfora. Uno, due, tre, vedi? Niente forfora sul pettine nero, perché libera e bella ti libera dalla forfora e ti fa bella, veramente bella nei capelli. Shampoo libera e bella, l'antiforfora a prova di pettine nero. Il ciclo della forfora. I batteri attaccano il sebo provocando la forfora. Rimuovere la forfora non basta perché il fenomeno continua a riprodursi. Shampoo antiforfora chelenata interrompe il ciclo della forfora. Perché antiforfora chelenata rimuove la forfora, elimina i batteri che la provocano, modera la secrezione sebacea. Antiforfora chelenata, usato regolarmente, interrompe il ciclo della forfora. Antiforfora chelenata. Per splendidi capelli che riconosci dal profumo, il fresco profumo di mela verde. Campus, il famoso shampoo dall'inconfondibile fragranza di mela verde. Non alcalino e delicato. Campus, dai tuoi capelli lo splendore, la dolcezza, la vitalità della natura e un fresco profumo di mela verde. Shampoo Campus alla mela verde. Di splendidi capelli che riconosci dal profumo. Che bei capelli, chissà quanti anni ha. Più di 40 e ne sono orgogliosa. Oggi non c'è limite di età per essere bello. Oggi c'è Affinity Shampoo, il primo studiato per ridare bellezza ai capelli con più di 40 anni. Affinity protegge i miei capelli che iniziano a sfibrarsi e a perdere corpo. Affinity aiuta a ridare vigore, morbidezza e luminosità ai capelli con più di 40 anni. Affinity Shampoo. Oggi non c'è limite d'età per essere bella. Erba Viva per capelli delicatissimi. È fatta apposta per i suoi capelli. E non gli irrita gli occhi. Sì, Erba Viva anche per lui. Scegli il tuo Erba Viva. Ogni Erba Viva è così delicato che puoi usarlo tutte le volte che vuoi. Erman Color è uno shampoo diverso da tutti gli altri. Studiato per te che fai la permanente. Per te che hai scelto il colore più adatto ai tuoi capelli. Gli ingredienti attivi contenuti nella sua formula esclusiva agiscono sui tuoi capelli. Mantenendoli elastici e luminosi. Nuovo shampoo Permen Color. La bellezza del tuo trattamento. Shampoo dopo shampoo. La bellezza del tuo trattamento. Naturale. I'm just leaving for New York. Claire? Ma allora è la forfora. Forfora? Ma scusa, hai visto che capelli? Da quando uso Claire, chi la vede la forfora? What's forfora? Shampoo Claire funziona contro la forfora regolarmente. Studio Line de L'Oreal. Uh oh oh le mille bolle blu sha sha sha. Shampoo. Shampoo. Toner di Studio Line. Brividi blu sui tuoi capelli. Vitalità è un tono nuovo. Luce da carezzare sui tuoi capelli per ogni giorno. Ogni tuo giorno. Vivo, vivo e frizzante. Nuovo. Shampoo Toner. Tono e vitalità ai tuoi capelli. Sha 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 sha. Specchio Doroto, chi è la più bella del creato? Lei è la più bella. E perché? Perché usa lo shampoo Fresh and Clean con vera seta naturale. Fresh and Clean. Fresh and Clean. Fresh and Clean. Fresh and Clean. Ti di di. Shampoo da favola. Fresh and Clean. Basta! Ehi, fatti furba. Usa anche tu lo shampoo Fresh and Clean con vera seta naturale. Shampoo da favola. Fresh and Clean. Shampoo da favola.